E questo sui tuoi? Sono 270 mila, vero? Sì, dove si sta? Me ne vado un Portogallo Gli avida costa meno Affitto un piede a terra a Cascais Finestra su oceano E vi saluto chi si è visto o si è visto Tu ci hai fatto una capatante Tu per coro di Roma, per ponentina curatella Che me ne frega a me di Roma Se cammina cercavo, sei piena demonnezza Quello che sono, quello che scende e temina E il vigile che fischia e genocciavo con lui Da quale Roma? Tieni permesso al comune, cambia quattro volte il sindaco Prima che ti arriva Arrivederci Roma Erbopone? Totti? Il capitano? Me ne farò una ragione Me butto sul ventina Evviva il Portogallo La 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 Il capitano? Il capitano? Il capitano? Il capitano? Poggiare?